Grazie a tutti. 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 Marco, grazie a tutti. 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 Adesso con un brano della tradizione, una ballad di Johnny Mede che si chiama A Time for Love che ho voluto inserire in questo disco che è stato recensito dalla critica sicuramente come un disco non tradizionale però un tributo alla tradizione che ho sempre inseguito, continuo, l'ho voluto inserire, quindi continuiamo con A Time for Love. Simone Lamaida, Gabriele Pesaresi, Marco Bostaccini, Grazie a tutti. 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.